Salve ragazzi e benvenuti in un nuovo video. Oggi voglio farvi vedere un posto qui a Fortaleza dove mangiare un sushi all you can eat spettacolare. Andiamo a vedere. Siamo quartiere Vargiota, polo gastronomico di Fortaleza, dove ci sono tutti i locali, tantissimi ristoranti, ma io voglio farvi vedere dove mangiare un sushi all you can eat spettacolare a Fortaleza.